Giochiamo un po' con il colore. Voglio presentarvi le triplette una per approfondire le loro caratteristiche. La prima tripletta è acqua, è composta da queste tre tinte: il colore giada, che è il colore principale, il colore indigo e il colore conchiglia. Giada è una bella tonalità di verde acqua che ricorda le acque cristalline poco profonde vicino alla riva. Indigo è un colore blu molto profondo e molto quieto, e queste sono due tinte fresco-fredde, per cui il colore conchiglia le scalda e le asciuga pur mantenendo la morbidezza dell'insieme. Sono tinte molto pastello. È un tipico accordo di colori piuttosto tradizionale e quindi si adatta a richiamare materiali più consueti e classici che possiamo trovare nelle nostre case. Guardate come risuona bene questo colore con, per esempio, un pavimento di granito. Guardate come il colore giada riprende le caratteristiche di un materiale come il vetro, sia il vetro trasparente che il vetro sabbiato sono un ottimo abbinamento con questo colore, per cui se li avete in casa potete scegliere questa tripletta e pensare di utilizzarla. Vedete che stanno bene anche tutti i materiali che hanno un tono rosato come il color conchiglia, quindi se avete delle rifiniture in pietra o delle altre tinte che richiamano questa, potete tranquillamente usare questo accordo di colori. Un materiale, un legno tradizionale come il legno di ciliegia è una tonalità di legno particolarmente tendente al rosato. Un altro legno che potrebbe andare bene è il faggio, per esempio. Provate a immaginare questa tripletta stesa sulle pareti di un bagno e avrete un accordo di colori particolarmente adatto a questo tipo di ambiente. Non vi resta per rifinire e far risuonare al massimo il vostro accordo di colori che scegliere eventuali arredi e complementi che riprendano queste tinte. Potete aggiungere per esempio dei metalli rosati o dei metalli bianchi che stanno molto bene. Potete aggiungere dei tocchi per esempio di rame che aiutano a riprendere questo tipo di accordo. Potete anche utilizzare questo accordo di colori nelle camere da letto, per esempio, perché sono colori molto rilassanti, molto quieti, accoglienti. Per esempio, un altro abbinamento che sta molto bene è l'abbinamento con tessuti grezzi che ricordino la matericità della sabbia, per esempio, o col jeans, perché questa tonalità indigo accorda molto bene con i dettagli e la finitura tipica del jeans.